Il giocano i sciocchi e il terzo intera di me Vorrei scassare, ma i peschi sono in più La loro pena che scioccolta è da me E questa bella si abomina perché Nel vostro spalle un grido fa è Ine, ine, ma com'è detto che si diceva prima signorina in tedesco Frauleo, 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 mo' ha già capito E allora, tra gli auguri, frauleo, lei ha fatto questo L'assistito di carriera, avevano un brinco, avevano festeggiato Lo sai di chi è il compleanno oggi? Lo sai di chi è? Chi è? Lo sai di chi è il compleanno oggi? Lo sai di chi è? Chi è? Lo sai di chi è il compleanno oggi? Lo sai di chi è? Chi è? Lo sai di chi è? Chi è? Lo sai di chi è? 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 Chi è